Allora, questo brano l'ho fatto con 150 nomi di cantanti italiani che voi conoscete, alcuni e alcuni non li conoscete, però ve li vado a elencare, ed è la storia d'Italia attraverso tutti i nomi di cantanti italiani. Quindi, patti, bravo, amicizia lunga. Non prenderò tante pausini perché da Alessio in poi ci tenco a dire che m'annoglia e tocco, anzi, tocchigno ferro, meglio ferri. Quando vedo sti giovanotti di Capri, di Bari, ma anche ad Albano, in provincia di Romina, o a Modena City Ramblers, o in Spagna, o in Siria, o a New York, a Little Little, o a New Trolls, a Little Tony, altro che belli, sobritti, tozzi, scialpi. Ma quali grandi? Sembrano un pupo con la faccia d'angelo e marrone. I capelli verdena che di grignani i denti quando vanno agli stadio o davanti al rettore si salutano così. Marcella, bella. Per l'after hours a una certa orietta vai a Berti, un negra maro, un ramazzotti, Finardi te pia a nabaglioni e vai con l'apicella contro i paoli della luce dalla centrale elettrica o contro un murolo, o finite nei drupi, e te credo, nei notti dei san silvestri, da caselli a caselli, banoni a napiotta, non sale multe sui fogli. Oh, purtroppo carta canta, purtroppo. Quando piovani, coi Land Rover Fiorini, non andate fortis, andate più ce l'entano. La cosa è molto paola e chiara. Nelle missioni di paci saltate su una mina o vi salvate per un pelù, poveri gristicchi. Meglio bersi una martini, al massimo ti adagi nei fossati. I ragazzi italiani, sia ricchi e poveri, sia rossi che neri per caso, se sono fatti biondi, se sono venditti alle modà, non credono né a Bindi, né a Bersani, né ai sondaggi d'Anna Doxa, non conoscono il fumati a Bazar, figurate se riconoscono un Fontana, un Carrà, per loro Ligabu è un cantante, Ferreri gira le video musicali, Don Bacchia è un prete, Avion Travel, l'emergenzia dei viaggi e Bobbi Sole è un cane abbandonato. Non hanno buon gusto, vogliono la pappa lardo già pronta, questi sono ladri di biciclette, questa è gente che orchestra, Piazza Vittorio. Mai rei confessi, non capite un gazzè, una minghi, ma nada, nada de nada, zero, zero assoluto. In chiesa fanno i canti dei gregoriani, pregano San Giovanni Battisti ma non sanno donar da buona Cristina, con un tiro mancino, se fanno altro che una righeira de zucchero, minimo cinquetti, una gigliola così. Ecco Squallor, non c'è niente che me consoli, ma quali le ali, oh, so tutti fide na mietta, in Capostella gli manca qualche rondelli, io vi farei una caparezza così a sti imbocelli, ma dico, Mango vogliono far più le gammariere, gli piace dalla Piavela Villa, a 18 anni fate jollo e squillo, vanno col conte che usa l'elio per avere le storie tese e poi usano le vibrazioni, roba da turci. Io mi sento abbattiato, veramente abbattiato, mi vengono le bollani dappertutto, guarda, quando vedo i vecchioni con la barba rossa e il mal di Renis con mannarino dentro a un frigo, senza neanche più il banco del muto soccorso morire per i carboni della milva di Taranto, che ne buscaglione da tutti. Una volta avevamo la premiata forneria Marconi, mo tutti vogliono sorbetterie a Ranieri, ah oh, non so per te, ma ga per me, so morandi della favola, so gli annacci peggiori da quando so ben nato, io non vivrei con i cugini di campagna, ma con altri miei cucini, un carosone di gente bevendo acqua fabbi, co Gaetano, co Alice, co Daniele, co Ciante, co Tugno, sto quartetto c'è tra una volta, con Cato, co Chi e Renata, cogliere me lo e Cotugno, meglio Modugno, come nomadri tra i gufi, camaleonti, in un'area piena di gatti, sotto un pino marino, dove il ronzio delle apri crea un desio pacifico e dove si inciampi in riti pagani e dove si diano tanti bacini a una negrita che è uno schiantos, mica solo dolce nera, ma tutto ciò non graziani a me, no, non tessetemi le lauzi, sennò divento subito rosso, spero che abbiate caputo che tutto questo più per merito di Andrea è tutto merito di Andrea. Grazie. Grazie.